Voglio scopare Voglio scopare Voglio scopare Dammi renari, obesità, uricemia, reumatismi, arteriosclerosi, osteoporosi Andare a tutte le feste Andare a tutte le feste Vuoi scopare con me? Non sei una stronza Vuoi scopare con me? Si, c'è una puttana La mela abbassa il livello di colesterolo cattivo LDL ed aumenta quello buono HDL Hai rotto il cazzo Gambero chiuso, fuodra, mela verde e gin Traccio di rombo, mu di carote, cipollotto, aringa marinata e il suo caviale Vorrei recitare in uno spettacolo un necessario e un certo Io non ho capito, che vuoi dire? Contiene potassio, vitamina B, acido citrico, acido malico, fibra e acido ossalico Sbianca, pulisce i denti Hai rotto il cazzo! Che vuoi dire? Necessario Che vuoi dire? Urgente Già di nero che, di nero che, di nero che Moni al Già di nero che Chiedini di setan al curry con sorbetto di zucca e mirtillo Insalata di mango sorbetto al frutto della passione Con musso alla palla di tonca e crombo Di mandarle! E facciamo due chiacchiere! Sì dai, facciamo due chiacchiere! E facciamo due chiacchiere! Sì dai, facciamo due chiacchiere! E facciamo due chiacchiere! Sì dai, facciamo due chiacchiere! E senti, che ti volevo dire? E senti, che ti volevo dire? Io di solito sto a casa Potete testimoniare, è vero, che non mi vedete mai, che non vengo mai Ditelo, per favore, ditelo, ditelo